Attenzione Ma l'avevo centrato No, quello era solo un tiro di prova ragazzi Giocala da dove sta Ma papà, io non ho mai vinto niente in vita mia E gliolo, questa sarà l'unica volta che lo dirò L'importante è vincere, non partecipare Fermo, fermo, bravo cane Adesso tieni giù la testa No, non tu, sto parlando con il ragazzo Tieni giù la testa, accompagna il colpo Oh, va bene, non ha funzionato Questa volta muovi la testa e non accompagnare il colpo Uffa, che palle Ma che fai? Quella mazza è per te Quello che è un pallone è per un calciatore Quello che è un violino è per... Che ne so, lo sviolinatore Adesso, forza, dai un nome alla tua mazza Cosa? Forza, dalle un nome Signor mazza Che ne dici di spremerti un po' le meningi? Coraggio, dalle un nome di ragazza Mamma Il nome della tua mazza è Carlina Perché? Perché così, ecco perché Adesso questa è la foto del tuo nemico Todd Flanders Voglio che tu la osservi ogni giorno per 15 minuti Concentrandoti su quanto lo odi E quanto sarà glorioso Quando tu, tu e Carlina Lo annienterete insieme Tu e Carlina Chi è? Ti faccio vedere io chi è Carlina Comincia ad odiare Che pole Ciao, Bart Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao